Innovazione e qualità per la tua piscina. Griglia curvabile GR90. Altezza 22 mm e larghezza 245 mm. Perfetta adattabilità per il bordo vasca. Assemblata in blocchi di un metro per ridurre i tempi di posa. La geometria del pezzo garantisce resistenza e portata elevata. Prodotta in polipropilene riciclabile al 100%. Contattaci oggi per maggiori informazioni e ordini. Grazie.